E salve a tutti ragazzi, benvenuti ad un nuovo appuntamento con la nostra Universe Mod di WWE 2K24. Let's get ready to Rumble. È il giorno della Royal Rumble WWE, le due Royal Rumble, quella maschile e quella femminile, e poi due match per i titoli mondiali, sempre maschili e femminili. Cody Rhodes contro The Fiend Bray Wyatt e Rhea Ripley contro Charlotte Flair. Ragazzi, seconda edizione per la nostra Universe Mod della Rumble. È iniziato ufficialmente la Road to WrestleMania, che nella mia Universe Mod, vi ricordo, è un pay-per-view in due notti tra WWE e AEW in contemporanea. Ma eccoci qui ragazzi! Now, the two superstars that drew number 1 and number 2 will start in the ring at the same time. Other superstars will join in the order that they drew. This will continue until all 30 superstars have entered the ring. Elimination occurs when you are thrown over the top rope with both feet landing on the floor. The last superstar in the ring will be declared the Royal Rumble winner and will go on to face the champion of their choice at WrestleMania! E ecco Samantha Irving, grandissima come sempre, ci ha spiegato le regole della Royal Rumble per chi non lo sapesse. Ovviamente un totale di 30 uomini che entrano a scaglioni, in questo caso 30 donne, scusate, perché apriamo WWE Royal Rumble 2026 con la Royal Rumble femminile. E guardate chi, qui appunto chi c'è proprio Lita ragazzi, una Lita che, se vi ricordate, ora è sotto contratto la WWE, ma l'anno scorso è lei ha vinto la Rumble. Ha vinto la Royal Rumble da wrestler, proprio da free agent, e poi è stata messa sotto contratto. Se vi ricordate, andò anche a strappare il titolo a Rhea Ripley a WrestleMania proprio dell'anno scorso. Questa volta però parte il numero 1, un numero sicuramente sfortunato per lei. Comunque stavo dicendo, le regole della Rumble: in totale 30 atleti entrano a scaglioni, va bene? Si può eliminare l'avversario solo eliminandolo oltre la terza corda, capito? Buttandolo di sotto. L'ultimo che rimane vince il match e andrà a WrestleMania ragazzi. Secondo che entra Zoey Stark. Sì, ex campionessa, se vi ricordate, di coppia nel nostro Universe Mod, quando c'era il titolo di coppia femminile in WWE. Prima stagione insieme a Shayna Baszler, durato molto poco il regno, quindi se non ve lo ricordate ci sta anche. Terminò per mano di Kairi Sane e Asuka. Dall'altra parte abbiamo una Lita, ex campionessa mondiale WWE ragazzi, perché ovviamente la vittoria della Rumble, vi ricordate le 1000 ruberie di Trish Stratus ad aiutarla e riuscì a sconfiggere Rhea Ripley. Ragazzi, iniziamo, è iniziata ufficialmente la lista reale femminile, 30 partecipanti, ovviamente come tutte le Royal Rumble, ovviamente ci sarà anche qualche ospite speciale, perché sono un po' il sale della Rumble, le ospiti speciali, se no cosa stiamo qui a fare? E che vinca il migliore è l'unica cosa che si può dire. Vedremo chi andrà a WrestleMania in un match valido per il titolo mondiale femminile. Entra con il numero 3 Lyra Valkyria ragazzi, quindi siamo in 3. Ricordiamo, in questo gioco quando e se il ring è troppo pieno dovremo aspettare qualche eliminazione prima di nuovi ingressi, a differenza della Royal Rumble nella vita reale. Deve entrare un'altra partecipante dopo Lyra Valkyria, Bianca Belair, attenzione, è proprio lei, la EST of WWE, una Bianca Belair che nel Triple Crown World Tournament, torneo a 5 federazioni con WWE, New Japan, MLL, Ring of Honor, ragazzi, è arrivata rappresentando la WWE in semifinale nel Triple Crown World Tournament femminile, dove appunto c'erano wrestler, le migliori wrestler delle 5 compagnie che si sono affrontate veramente a giro per il mondo, in Messico, in Giappone, in America, per proprio vincere il torneo e essere
per primi i Triple Crown Champion. Se non l'avete visto, vi consiglio di andare a recuperare le 5 giornate del torneo. Tra l'altro ci sono anche dalla quarta, sì, dalla notte 4, quindi dalla penultima, ci sono anche match titolati riempitivi prima dei match del torneo. Se non avete visto, veramente raga, vi consiglio di andare a recuperare, trovate le notti nei video consigliati in tasca, oltre che nella playlist di questa stagione, ovvero la 2025-2026. Attenzione, ingresso a sorpresa, la prima ospite speciale in questa Royal Rumble, Mayu Iwatani dalla New Japan Pro Wrestling, signore. Una Mayu che l'ultima volta l'avevamo vista proprio nella notte, qual era? La notte 4? Mi sembra nella notte 4 del torneo. Lei era stata eliminata, ma ha avuto una possibilità di vincere il titolo della New Japan da Becky Lynch, colei che era la campionessa wrestler dell'AEW, sì, Becky Lynch, ma aveva vinto il titolo proprio contro Maika AEW Lin. Una Mayu che ha riportato il Giappone il titolo. Attenzione che sta entrando un'altra che conosce Mayu molto bene, ovvero The Empress of Tomorrow, Asuka. Nel frattempo non vorrei sbagliare, no, non sbaglio, non c'è stata neanche un'eliminazione. Attenzione, potrei portare male a qualcuno, tipo Lyra Valkyria, invece no. Oh, ce la fa! Per poco Lyra, stava rischiando di essere eliminata da Asuka. Ovviamente un casino incredibile c'è sul ring e non si riesce a seguire bene singolarmente tutte le varie situazioni. Ecco che sta entrando però la más poderosa Raquel Rodriguez. Nel frattempo c'è una Tiffany Stratton sul ring che, piccolo recap per chi non ha visto le cose del torneo, che nella notte 5, quella finale, abbiamo messo 2 match della WWE che dovevano stare qua alla Rumble. Attenzione, Mayu Iwatani, l'ospite dalla New Japan Pro Wrestling, è la prima eliminata, incredibilmente viene eliminata da Lyra Valkyria. Non se l'aspettava. E insomma, stavo dicendo che in questo match, nella notte 4, sono stati 2 match che si dovevano tenere qui alla Rumble. Piccolo recap: Bobby Lashley che ha mantenuto il titolo intercontinentale sconfiggendo John Cena, e Rowdy Ronda Rousey che ha mantenuto il titolo degli Stati Uniti femminile, proprio dall'assalto della presente Tiffany Stratton sul ring. La vedete ora che viene alzata dall'Ita. Attenzione, l'Ita, la Twist of Fate, no, senza tanto di bianca su Raquel, che schiante. Ricordiamo Mayu Iwatani, una delle ospiti che non fa parte della WWE, è entrata ma è stata eliminata subito. Ci aspettavamo un po' di più dalla campionessa mondiale della New Japan, però questa parte è stata sfortunata davvero. Natalia, partecipante numero 9, che entra esponente della famiglia degli Ice. Attenzione, Tiffany Stratton è stata eliminata mentre presentavo Natalia. Sì, è eliminata, guarda, non ci può credere, però così è. Non sarà lei che andrà a WrestleMania. Ok signori, vediamo un po' che succede. Lyra Valkyria riesce a resistere. Sta per essere eliminata dall'Ita dopo attenzione, con il numero 10 entra Alexa Bliss, signori. Eccola qui anche Alexa.
eliminata Lita. Beh, complice anche il numero veramente basso. È stato il numero 1. Non è riuscita a replicare l'impresa dell'anno scorso vincendo la Royal Rumble. Non andrà a WrestleMania quest'anno Lita. Attenzione bianca, prova a eliminare anche, infatti lancia Lyra Valkyria letteralmente fuori dal ring. E viene eliminato anche Zoey Stark da Asuka. Natale anche eliminata. E Raquel Rodriguez fuori, ragazzi. Una girandola di eliminazione incredibile. Attenzione Asuka. Eliminata Alexa Bliss. Manca poco, la corda gli spezzava la schiena Alexa Bliss. Alexa Bliss eliminata. Rimangono Asuka e Bianca Belair. Ragazzi, c'è stata una girandola di eliminazioni importante. Il ring da pieno sgombro, davvero sgombro. Per entrare, attenzione. Bayley, ecco qui la role model. Nel ring sono rimaste persone di un discreto palmarès. Bianca Belair, 2 volte campionessa mondiale nel nostro mondo WWE. Dall'altra parte abbiamo Asuka che ha vinto tutti i titoli di WWE, ex campionessa di coppia quando i titoli c'erano. Tra l'altro il titolo di coppia l'ha vinto anche Bianca Belair, non ce lo dimentichiamo. Titolo di coppia, titolo degli Stati Uniti e titolo mondiale per Asuka. Attenzione, sta entrando. Bayley è entrata una certa gara ma viene colpita da tutte e due. Eccola Nia Jax. La Irresistible Force è entrata dentro il ring. Ovviamente Bianca e Asuka sono stanchissime perché comunque sono quelle che attualmente sono da più tempo dentro il ring. Beh, c'è stata anche una piazza pulita notevole, però insomma hanno subito anche molti danni da parte sia delle attuali partecipanti che delle partecipanti prima che sono state eliminate. Trish Stratus, ragazzi. Nel frattempo Bayley è stata eliminata, ragazzi, da Nia Jax. Entra Trish Stratus che a Extreme Rules, l'ultimo pay-per-view targato WWE, ha avuto la possibilità di diventare campionessa degli Stati Uniti femminile, ma non è riuscita a battere Ronda Rousey in un Extreme Rules match. Attenzione. Entra Roxanne Perez col numero 14. Riesce Asuka appena è finita fuori, proprio velocissima di entrare dentro, proprio questo. Attenzione, Bianca schianta Roxanne a terra, gli dà il benvenuto in questa lista reale. WWE Royal Rumble che avrà solo 4 match all'interno, perché le Rumble comunque durano tanto, le 2 Royal Rumble che avremo. E poi è il solito numero di match che c'è stato l'anno scorso, perché anche quello, se non avete visto, vi consiglio di andare a operare la Royal Rumble dell'anno scorso, perché lo sapete, le Royal Rumble sono sempre belle, emozionanti, bel casino. Trovate nella playlist Best of 2024-2025 dove trovate tutti i pay-per-view, tutte le puntate speciali e una selezione delle migliori puntate settimanali di Raw, Dynamite, Collision e SmackDown della nostra primissima stagione, appunto la 2024-2025. Jax prova a resistere, riesce a resistere, entrando un altro partecipante, Kairi Sane. Attenzione, la Pirate Princess. C'è Asuka sul ring, le due sono state come campionesse di coppia, amiche, talmente hanno tagliato i ponti dopo una rivalità. Io Sky, The Genius of the Sky, ragazzi. Sono 3 nippone in questo momento, ne nel caso
curioso, Asuka, Kairi Sane e Io Sky. Più che altro Asuka ha realizzato tanto, Kairi Sane e Io Sky sono adesso è la cosa. Ma dai, là, che stink face di Nia Jax su Asuka. Ragazzi, Bianca Belair è ancora del ring. Mamma mia. Azione KOD. Kiss of Death su Nia Jax. Devastante, letale, impossibile da effettuare. Ma tanto è vero che è successo. E poi Inverted Electric Chair su Dakota Kai. Devastante. Prende anche Trish Stratus. E attenzione che io dico proprio on fire Bianca Belair. Mamma mia ragazzi, ha distrutto 3 avversarie. E poi viene atterrata da Kairi Sane. Questo crossbody. Attenzione, Roxanne prova a eliminare Nia Jax. Riesce a resistere Nia, sembra. Attenzione. Hennessy respinge. Attenzione, Dakota Kai eliminata da Bianca Belair. Asuka e Bianca clamorose, ancora dentro. Attenzione, Stratusfaction su Roxanne, la mossa finale di Trish, una delle due insieme al chick kick. Bianca non si sa intanto cosa ha fatto. Attenzione, un altro Stratusfaction, no? Bulldog invece, Running Bulldog, sembrava. Invece non ha preso l'attenzione. Attenzione, Bianca Belair. Eliminata Bianca Belair, che ha fatto comunque una Royal Rumble veramente pazzesca. Complimenti davvero a Bianca, una dei migliori wrestler nel roster WWE. Guarda Asuka, quella che tiene il record da più tempo sul quadrato. Attenzione, Asuka parte e colpisce Roxanne. Di sweep, Roxanne eliminata da Asuka. Entra Shayna Baszler, the Queen of Space. Non era The Queen of Space. Oh, The Queen of... com'era? Non mi ricordo mia. Questo volta ho un lapsus sul nome di... no, The Queen of Space, che è la regina dello spazio, no? Vabbè, comunque. Incredibile resistenza di Asuka. E eccola che entra la campionessa degli Stati Uniti in carica, Ronda Rousey. È una delle avversarie più temute. Attenzione, Nia Jax sta per volare e viene eliminata con una prova di forza incredibile da Asuka. Ma attenzione, Io Sky. Sì. Kairi Sane eliminata da Trish. Ivy Nile con il numero 20, ragazzi. Prova intanto Shine a eliminare Io Sky. Ma si libera la Genius of the Sky. Sì, Ronda e Trish sono andati subito a menarsi, memore del loro scontro di Extreme Rules, dove Ronda ha mantenuto il titolo sottomettendo Trish. Entra Maika, attenzione, altro ospite speciale, abbiamo già visto Mai Iwatani. Dalla New Japan Pro Wrestling entra Maika, che ricordiamo è diventata la nuova campionessa della Ring of Honor, sconfiggendo Julia Hart nella, se non sbaglio, notte 4 del Triple Crown Tournament. I match quelli titolati che andavano a anticipare i pochi match del torneo che ci mancavano. Mi sembrano le semifinali, se non sbaglio, sì, quella maschile e femminile. Vediamo se farà una figura migliore rispetto a Mai Iwatani, che è stata clamorosamente eliminata per prima. E ecco che, attenzione, altro ospite speciale dal CMLL, una ex AEW, Stephanie Vaquer, ragazzi.
dopo lei la primera che ha rappresentato insieme lei nel Triple Crown Tournament, è stata eliminata poi da Toni Storm della All Elite Wrestling. Lei che è un ex AEW, poi tornata per la seconda volta insieme lei nello Universe Mode, Stephanie Vaquer, ex campionessa della Ring of Honor, ex campionessa PBS dell'AEW. Poi le viene menata da Ivy Nile e Ronda. Si conoscano Stephanie Vaquer e Ronda. Curiosa storia dove in una puntata speciale di Dynamite in Messico arrivò Stephanie Vaquer rappresentando il CMLL, vinse con uno small package, un match molto bello tra l'altro contro Ronda, gli strappò la cintura TBS, incredibile assolutamente. Quindi fu messa sotto contratto, doppio contratto CMLL e AEW, poi diventò completamente una wrestler della All Elite Wrestling, però poi perse il titolo in poco tempo, di nuovo rivinto da Ronda Rousey. All'epoca, prima stagione, quest'anno invece riuscì a vincere il titolo della Ring of Honor. Attenzione, Maika, eliminata Maika proprio da Io Sky. Non è che abbiano molto performato le due ospiti della New Japan Pro Wrestling, Mayu Iwatani e Maika, questa Rumble. Tanto eliminato da Io Sky, i due si conoscevano decisamente bene, perché ex New Japan Pro Wrestling nel nostro Universe Mode, Io Sky non lo dimentichiamo, talmente il resto di WWE. Attenzione, a doppia mossa, no. Attenzione, Stephanie vuole eliminare Io Sky, si tiene la Genius of the Sky. Attenzione, Procecca, eliminata Io Sky da Stephanie Vaquer, ragazzi. Attenzione, viene presa però da Shayna Baszler alle spalle subito dopo, entra Zelina Vega intanto. Trish Stratus eliminata, ma io vorrei veramente applaudire Asuka, che è ancora sul ring, record assoluto di permanenza in questa Royal Rumble. Probabilmente anche quella maschile, chissà, vedremo. Attenzione, Stephanie. Doppia mossa su Ivy Nile combinata, Stephanie Asuka. Asuka, ricordiamolo, partecipato al Triple Crown World Tournament, ma è stata eliminata da Tekla del CMLL. Se ne entra Ayla Dawn intanto, ex campionessa di coppia nello Universe Mode insieme al Fire. C'erano ancora i titoli di coppia, tanto che backbreaker su Ronda da parte di Stephanie. Con il numero 25 entra Michin Mia-In. Attenzione, Asuka, stavolta potrebbe essere arrivato il momento, dopo una resistenza. Provano Michin e Zelina ed esce fuori Asuka. Tanto rispetto per lei. Record assoluto in questa Rumble di permanenza. Mamma mia. Ottima scelta di Michin, appena entrata si è messa subito a Zelina per andare a eliminare Asuka, che è disperata ma non deve esserlo perché ha fatto veramente una prestazione superlativa, staccando quello che era il record di Bianca accanto in questo match, Bianca Belair. Attenzione, Ayla Dawn, vuole eliminare Stephanie. A caso, non si sa cosa fa. Stephanie Vaquer eliminata, l'ospite del CMLL, fuori anche lei.
Attenzione, Shayna prova a eliminare Zelina. Intanto sta entrando Michelle McCool, ospite speciale Michelle McCool, freelancer. Eccola qui Michelle McCool, eliminata intanto Zelina Vega. Molly Holly, altro ospite speciale questa Royal Rumble, Molly Holly. Ne hai Vinyl, no. Prova a eliminare Machine, Ayla Dawn. Attenzione, ci prova anche Michelle McCool a dargli una mano. No. Attenzione. Riesce a liberarsi Machine. Incredibile. Entra Alba Fire, ragazzi. Insieme a Ayla Dawn sono state campionesse di coppia. Machine eliminata da Michelle McCool. Mi sono perso un'altra eliminazione. Ah sì, Ivy Nile, già, scusatemi, Ivy Nile, ecco, infatti mi sembrava. Attenzione, Molly Holly prova a eliminare Ronda Rousey, una delle la favorita probabilmente, ora come ora. Attenzione, Michelle McCool con la nota riesce ad entrare sui ring. Non si attaccano al Bafire e alla donna. Vogliono provare a collaborare. Anzi, guardate come l'ha aiutata. Che mossa ha fatto a Michelle McCool. C'è Shayna. Stephanie McMahon, ragazzi. Proprio la figlia di Vince McMahon, altro ospite speciale. Bordata dei fischi per lei, moglie anche di Triple H. Stephanie McMahon, non me l'aspettavo. Ronda Rousey eliminata da Stephanie McMahon, incredibile, l'eliminazione sorprendente eliminata da Stephanie McMahon, incredibile. Entra ora Jade Cargill, ragazzi, con il numero 30, l'ultima che entra. Signori, una di queste donne andrà a WrestleMania per il titolo mondiale della WWE, attualmente detenuto da Rhea Ripley, ma vedremo, perché più avanti vedremo il match contro Charlotte Flair, valido per il titolo. E comunque ricordiamo che ci sarà l'Elimination Chamber, quindi dove il titolo da noi è in palio, però ragazzi, eliminata Alba Fire. Se ne c'è Cargill, rientra subito, lanciata via Ayla Dawn, che è rimasta senza la partner. Alba Fire, i due non fanno più parte insieme della WWE, però comunque c'era sempre una certa chimia, tuttavia niente da fare. Riesce a salvarsi Shayna in qualche modo. Tenere Sweep ribalta.
Attenzione Stephanie. Vola che va a sbattere contro le corde. Poi non ho capito bene cosa è successo. Attenzione Shaina. Powerbomb. Molly Holly. Gettata fuori da ring con classe. Ragazzi, ci stiamo avvicinando alla Final Four con delle sorprese che secondo me sono arrivate in fondo. Attenzione a Eladon. No. Attenzione Stephanie. Ayla non riesce a eliminarla. Che fortuna. Attenzione, una style clash di Michelle McCool. Su Jade. Mamma mia ragazzi, qui nessuno vogliono tutti andare a WrestleMania. Attenzione Stephanie McMahon, scusate, prova a eliminare Michelle McCool. Stephanie, attenzione, eliminata. Final Four ragazzi. Michelle McCool, Ayla Dawn, Shayna Baszler, Jade Cargill. Una di queste tre donne andrà a WrestleMania per il titolo più importante della divisione femminile WWE e Shayna Baszler ci saluta. Rimangano in tre ragazzi. Attenzione, Ayla Dawn all'angolo. Ayla Dawn eliminata, signori. Michelle McCool si vanta, sente il suo momento da freelancer, ricordiamolo. Michelle McCool e Jade Cargill, una delle due andrà a WrestleMania, signori. Ricordiamo che l'anno scorso vinse Lita, una freelance per l'appunto. Chissà che non accade anche questa volta, sarebbe clamoroso. 2 Royal Rumble femminili di fila e per 2 volte non vince una wrestler WWE. Attenzione, Jade Cargill è più fresca rispetto a Michelle McCool, è entrata con il numero 30, ha subito comunque molte iniziative. Attenzione, prova a eliminare Michelle McCool qui. Colpo in piena testa. Attenzione, Michelle McCool. Prende, attenzione, carica. Jade, se ne Jade la prende. No, pensavo che finiva fuori. Il big boot speciale, chiamiamolo così, Jade Cargill. Attenzione, presa con una shock slam e schiantata al suolo il Jade. Ancora la potenza di Jade Cargill per sfiancare ulteriormente Michelle McCool. Ma Michelle McCool ai piedi. No, viene ripresa, attenzione, Jade è pronta. Jade, attenzione Jade. Michelle McCool prova a resistere. Il piedone, attenzione. Serie di pugni, riesce. Finale al cardiopalma tra Michelle McCool e Jade Cargill. Incredibile comunque la prestazione di questa freelance Michelle McCool, una delle ospiti della Royal Rumble.
Brava Jade. Attenzione, potrebbe essere il momento buono. No, Michelle McCool dice no. Ma ancora Jade la prende. La solleva. No, ancora Michelle McCool. Attenzione, Irish Whip. Ribaltato. No, riesce a fermarsi prima di finire fuori. Incredibile Michelle McCool. Ma è ancora tra le... ma attenzione, serie di gomitate. Chi andrà a WrestleMania? Chi andrà per il titolo? Attenzione! Si vanta Michelle McCool. Pensava che era eliminata Jade. Non ho ben capito perché. Ma è un vantaggio. Oh, swinging neckbreaker. Si rialza Jade però. Come se non avesse subito nulla. Ancora a terra Jade. Attenzione Michelle McCool. Attenzione. E vola fuori di Jade Cargill. Michelle McCool vince la Royal Rumble e avrà un match titolato a WrestleMania. Incredibile. Incredibile ragazzi. Per il secondo anno di fila vince una freelancer, una wrestler non della WWE, Larissa Reale, almeno quella femminile. Non me lo sarei aspettato assolutamente, ma Michelle McCool indica il logo di WrestleMania. E ragazzi, sappiamo già che Michelle McCool sarà per il titolo a WrestleMania. Andiamo ora al prossimo incontro, scusate l'audio. Uno dei due match singoli per il titolo, signori, ovviamente tutti i titoli mondiali, il titolo di campione indiscusso WWE, massimo per ciò che riguarda la divisione maschile in WWE. The American Nightmare Cody Rhodes contro The Fiend Bray Wyatt, signori. The following contest is scheduled for one fall and is for the undisputed WWE Universal Championship. Ah ragazzi, siamo arrivati alla resa dei conti. Gli unici due match singoli, entrambi validi però per i titoli mondiali. Quello dopo sarà Rhea Ripley contro Charlotte Flair. E eccoci ragazzi, diventa tutto buio e sta entrando il campione indiscusso WWE, The American Nightmare Cody Rhodes, signori. E ecco il falso ingresso, come sempre col suo stile di American Nightmare, cintura di campione indiscusso WWE alla vita. Eccolo qui. Un Cody Rhodes che è un 2 volte campione WWE in questa stagione, perché ricordiamo l'anno scorso era in IW, dove è stato anche campione appunto della All Elite Wrestling, per il momento l'unico wrestler nel nostro universo mode che ha vinto i titoli mondiali di entrambe le federazioni per ciò che riguarda la divisione maschile. Cody Rhodes che è arrivato anche in finale della Triple Crown World Tournament, quel grande torneo con i migliori wrestler che sono sfidati a giro per il mondo per 5 notti, e però non è riuscito a vincere il torneo e portarsi a casa la cintura di Triple Crown Champion, perché nella finale contro il campione della All Elite Wrestling MJF ha perso. Grandissimo risultato comunque per lui, essere arrivato in finale a rappresentare la WWE. Un torneo che dalla parte femminile invece è stato vinto da Rhea Ripley, che ha sconfitto Liv Morgan della All Elite Wrestling, portando in WWE il Triple Crown Tournament Championship femminile. Scusate, mi sono un po' intortato. Comunque l'ingresso di Cody Rhodes è finito e ecco le Firefly accese, si vedono chiaramente tra il pubblico, che sta per entrare un demone.
un emissario dell'oscurità, The Fiend, è qui ragazzi. Eccolo che avanza con tutto il suo stile, la sua mega lanterna inquietante, il demone. Demone che è stato un bel protagonista nella prima parte della nostra prima stagione della Universe Wood. Poi se vi ricordate fu sconfitto in un Last Man Standing meraviglioso, probabilmente miglior match di quella prima stagione, ma dovrei un attimino andare a recuperare. Mi ricordo che all'epoca lo dissi però. Perde contro Seth Rollins, quando Seth Rollins faceva parte delle W, e lì Seth Rollins riuscì a esorcizzare The Fiend, che non era scomparso, ma poi è tornato in questa stagione, se vi ricordate, e ha già avuto un feud contro The Undertaker anche, oltre che match, se vi ricordate, a 3 per il titolo mondiale a Saturday Night Main Event. Altra occasione per lui, Cody Rhodes, che invece, ricordiamolo, ha trionfato proprio nel main event di Extreme Rules, togliendo il titolo a Gunther e zittendo Roman Reigns in un 3-way match. Sì, un Cody Rhodes che con la vittoria ha raggiunto proprio lo stesso Gunther, ma anche Tetsuya Naito in questo record di, diciamo, nel nostro Universe Mod. Sono stati 3 che hanno vinto per più volte il titolo della WWE, 2 volte a testa. The Fiend è pronto. La grafica ci ricorda che questo match è valido per il titolo di campione indiscusso WWE, il titolo più importante in federazione. Ce l'abbiamo. E allora manca solo Samantha Irving e le presentazioni di rito, eccola. And his opponent from Atlanta, Georgia, weighing in at 220 pounds, he is the undisputed WWE Universal Champion, the American Nightmare, Cody Rhodes! E inizia il match ragazzi. Siamo prontissimi. The Fiend contro Cody Rhodes, match valido di campione indiscusso WWE. Stato bene prima. Cody Rhodes non è da meno. Atomic Drop. Beh, non va per il sottile Cody. Ah! Boom! Testa che va a sbattere. Tipico
pugno della famiglia Rhodes, dato dal padre Dustin Rhodes. Eccolo. Uno. No, solo uno. Beh, deve fare molto di più cose se vuole avere la meglio su. Se vuole esorcizzare il demone. Find trova la sottomissione, ma si libera Bray. Uno, solo uno, signori. Ragazzi, ricordiamolo, anche se è un po' presto per ricordarlo, non siamo alla fine per più, però ricordiamo che già dalla puntata di Raw, subito dopo Royal Rumble, andiamo a portare il match di qualificazione per l'Elimination Chamber, le maschile, per la femminile, signori. Attenzione, The Fiend, che per il momento, cioè a un certo punto ha premuto il piede sull'acceleratore e ha fatto un upgrade impressionante. Cody mai visto così tante difficoltà, almeno quest'anno, Attenzione, evita però la Sister Abigail. Cody Rhodes, ma sbaglia perché prova a fare una mossa con probabilmente volo springboard, ma viene intercettato da The Fiend. Deve cambiare assolutamente registro Cody Rhodes se vuole uscire campione dal Royal Rumble. Attenzione The Fiend, mamma mia ragazzi, ma questo Bray Wyatt oggi, insieme al match quello lì che vi dicevo, Last Man Standing con Seth Rollins, sta facendo veramente il miglior match della sua Universe Mod. Sì, bello anche il match contro The Undertaker, ma non l'ha fatto a questi livelli di potenza. Attenzione Sister Abigail, potremmo avere un nuovo campione indiscusso. Rhodes dice no. Attenzione Bray Wyatt, ma è incredibile, Cody Rhodes non è riuscito veramente a reagire quasi mai. Viene preso. No, dice no Cody. E poi se ne si carica Cody Rhodes, non ci sta il comeback di The American Nightmare. Attenzione, la testa va a sbattere. Poi attenzione, botta qui alla gamba, studiato nero Cody. Attenzione, Crossroads, la mossa finale, potrebbe essere finita ragazzi, potrebbe essere finita. 1, 2 e The Fiend dice no. Ragazzi, pochi si rialzano alla Crossroads. Attenzione Cody ancora, vuol provare l'altra Crossroads. 2 Crossroads di fila, devastante. È finita ragazzi, è finita. 1, 2, mamma mia, il demone. Resistere a 2 Crossroads, un'impresa che è riuscita veramente a pochissimi. D'altra parte è un Cody che ha premuto il piede sull'acceleratore e sta andando a diritto per diciamo ridurre il gap con il suo avversario. Mostra a tutti perché è lui un 2 volte campione indiscusso WWE. Tanto l'arbitro conta. Fiend prova a rimettere il ring. Attenzione, testa che va a sbattere contro il paletto. Mi sa che devo prendere il controllo di The Fiend, perché ovviamente non può finire fuori ragazzi, non può finire fuori. Però posso fargli fare questo vantaggino, vai. Dai, ero sul paletto e non volo ragazzi, dai, è più forte di me. Comunque lanciato dentro il ring, Cody Rhodes veramente in difficoltà. Attenzione, prova lo schieramento. 1, 2 e 3.
The Fiend, Bray Wyatt è il nuovo campione indiscusso WWE. Attenzione, guardate com'è violento con il suo avversario. Ragazzi, finisce il regno di The American Nightmare, inizia quello di The Fiend. Ragazzi, per la prima volta campione indiscusso WWE. Cody Rhodes non ha potuto nulla stavolta. È The Fiend che trionfa e inizia il suo regno qui alla Royal Rumble, ragazzi. E quindi lui sappiamo che sarà già un partecipante della Elimination Chamber. Vittoria per il demone. Che momento bello qui alla Royal Rumble. Ma ora attenzione, perché abbiamo un altro match titolato, questa volta titolo mondiale femminile in palio. Rhea Ripley contro Charlotte Flair, signori, qui a WWE Royal Rumble 2026. The following contest is scheduled for one fall, and it is for the WWE Women's Championship. E eccola! La Mami Rhea Ripley, la campionessa mondiale WWE e la vincitrice del Triple Crown Tournament femminile. Infatti vedete anche la cintura che testimonia questo trionfo. Infatti Rhea Ripley è anche Triple Crown Champion. Grandissima la sua vittoria in finale contro Liv Morgan dell'AEW. Ovviamente stasera sarà in palio il titolo mondiale WWE. Bellissimo Triple Crown, lo trovo veramente molto bello. Che altro ora, anche nell'ultimo pay per view dell'AEW, se non avete visto, vedetelo, l'AEW che siamo in Australia, che abbiamo visto entrare in JF con quella cintura. Ora si vede bene, perché c'era stato un po' un problema di... si vedeva molto bene nella finale, perché eravamo al Tokyo Dome e era molto buio, c'è da dire, non si vedeva molto bene la lucentezza della cintura. Comunque la Mami Rhea Ripley ha fatto il suo ingresso, attende solo l'avversaria, The Queen Charlotte Flair. Eccola qui, ragazzi. Charlotte Flair, che ha una grande responsabilità, potrebbe diventare per la prima volta campionessa nella nostra Universe Mode. Dall'altra parte Rhea Ripley, che lo ricordo ben più di una volta, ha veramente una stagione incredibile. La sua, non solo ha vinto il torneo ed è la Triple Crown Champion, ma ricordiamo è anche una 3 volte campionessa mondiale WWE. Non è mai successo che un wrestler anche maschile vince per 3 volte il titolo mondiale della propria federazione. È incredibile che rende Rhea Ripley una 4 volte campionessa mondiale nella nostra Universe Mode, perché ha anche il Triple Crown Champion, che a tutti gli effetti un titolo mondiale. Comunque la Queen, eccola qui, è andato a chiedere all'arbitro, davvero Queen, una rivalità che non ha avuto molto tempo di essere approfondita, perché c'è stato il torneo di mezzo, quindi si è dato un po' più risalto, però diciamo che c'è un bel trascorso nella nostra Universe Mode, perché anche a SummerSlam di quest'anno, se vi ricordate, Charlotte Flair e Rhea Ripley si sono affrontate. Non c'era il titolo in palio, c'era la number one contender, il titolo in palio,
Match vinto da Rhea Ripley. Ora però abbiamo un altro capitolo. Vediamo se chi uscirà con la cintura, proprio questa cintura che stiamo vedendo ora in grafica, titolo più importante della divisione femminile in WWE, e chi anche sarà primo partecipante all'Elimination Chamber, ma femminile, scusatemi. Sappiamo che di quella maschile è The Fiend Bray Wyatt, che ha vinto il titolo contro Cody Rhodes proprio nell'ultimo match. From Adelaide, Australia, the WWE Women's Champion and the Triple Crown Women's Champion, Rhea Ripley! Fa vedere a tutti chi è la campionessa della WWE, Rhea Ripley. Regno davvero dominante il suo, arricchito, in modo che sembra anche più dominante, anche se non c'entra direttamente con quella cintura lì, arricchito anche dalla vittoria del torneo, è dato ancora più davvero, probabilmente è la wrestler femminile numero 1 della nostra università al momento, ma ecco Rhea inizia subito bene. Charlotte Flair, che però è stata parecchio violenta, ha dato molte armi, colpendo di sorpresa Rhea Ripley, probabilmente si è portata avanti con un piccolo vantaggio. Attenzione, Rhea prova l'abdominal stretch. Come ha iniziato, ragazzi, Charlotte Flair, grosse difficoltà per Rhea, proprio come Cody Rhodes nel match, mi ha iniziato male, finita peggio per lui. Sprint, attenzione qui. Conta l'arbitro. Prestazione monster, devo dire, di Charlotte Flair in questo inizio di match. Guarda veramente tanto l'andamento dell'ultimo, il The Fiend contro Cody Rhodes. Six, ora devo prendere il controllo. Va, bello e capito, perché qui se no per conteggio fuori ci metto un attimo a finire. 7, entri senza c'è bisogno di... Ok, perfetto. Posto. Non pensavo. Non c'era neanche bisogno. Oh, ginocchiata su Charlotte. Poi attenzione. Come... Che colpo gli ha inferto alla schiena. Ha sentito forte Charlotte questa. Attenzione all'angolo. Colpita da Rhea Ripley. Poi... non andare da nessuna parte dopo questo match, perché avremo l'ultimo incontro di questo Royal Rumble, la seconda appunto Royal Rumble, quella maschile. Attenzione qui, un inverted electric chair a segno su Charlotte, una delle mosse più devastanti di Rhea. Dice no Charlotte, ma ora sta decisamente rimettendo in carreggiata. Attenzione, la Riptide l'ha tirata fuori. Mossa finale di Rhea. 1, 2, niente. Niente da fare. Rhea che vola da battere Charlotte, difficoltà notevoli per la Queen. Questo tangente, prende la sweep, no,
Ribaltato, ribalta Charlotte, non entra subito sui ring, sembra prendere un po' di fiato. Oh, al momento giusto, ragazzi, che combinazione di Rhea. Presa e abbattuta. Rotola ora. Attenzione perché Charlotte l'ha presa e la ricetta sul ring. Dice di no Charlotte. Attenzione, prova la Dragon Sleeper. Vuole sottomettere la Mami. No, serie di pugni, si libera in maniera abbastanza agile Charlotte. Rhea, scusatemi. Paul Hale de 15, un cartellone intanto. Mentre riporta Charlotte Flair. Top kick. Sì. Match che a un certo punto è entrato decisamente alla pari in merito di un grandissimo lavoro di Rhea Ripley che ha veramente ridotto il gap. Charlotte Jawbreaker. Attenzione, prova ancora una Dragon Sleeper. Si è incaponita a voler sottomettere Rhea, ma Rhea riesce a liberarsi ancora. D'altra parte Charlotte è una esperta delle sottomissioni. Sono una serie di gomitate. Che match, ragazzi, tra Rhea Ripley e Charlotte Flair. Per un Irish Whip. Followaway Slam. La prende la scaraventa, che sulle gambe, poi la sbatte con prepotenza. Si rialza Rhea. No, ribalta e colpisce alle gambe, ragazzi. Ha iniziato a colpire alle gambe, non so se ci avete fatto caso. Ora si sta prendendo la strada per la sua figure 4 leg lock. Attenzione Charlotte. Bella lì. 1, 2. Rhea dice no. Che match, che scontro questo va per il titolo mondiale WWE. Attenzione, prova la figure 4, la sua mossa finale di sottomissione che si evolve in una figure 8. Ecco qui la figura 8. No, riesce a liberarsi Rhea Ripley, non si sa come. Prova ancora. No. Dice no Rhea. La prende, attenzione. Boom, testa che va a sbattere. Boom, sulla gamba. No, evita qui. Attenzione Rhea. Attenzione. Forse no. Prende ancora Charlotte. Ribalta. Mi stavo dicendo, forse pensavo preparava una Riptide Rhea. Ci sta cosa è successo? Ma la prepara. Attenzione, l'inverted electric chair. E ora forse potrebbe andare allo schienamento decisivo. Attenzione qui. No. Se ne la prende. Ribalta Charlotte. E poi no. Sembrava voler connettere la figure 4, ma Spear. Prova a rialzarsi usando le corde in questo finale di incontro. Finale lo dico io. Serie di calcioni fino a colpire Charlotte Flair. Attenzione, proprio lo schienamento, potrebbe essere la fine. 1, 2. No, Charlotte ancora resiste. Attenzione, vuol sottomettere Charlotte Flair. Eccola qui. Eccola, in pericolo Charlotte. E cede Charlotte Flair. Rhea Ripley ancora una volta mantiene la cintura.
la campionessa più dominante della storia della WWE nella nostra Universe Mode, sconfigge anche Charlotte Flair. Continua il regno del terrore della Mami, ragazzi, che è sempre always on top. Bella vittoria, gran match comunque, e forse è piaciuto di più di Ripley Charlotte Flair rispetto a Cody Rhodes The Fiend, eh? Sapete? Bel match anche quello. Fatemi sapere nei commenti, come sempre. Lo sapete? E ora, ragazzi, è il momento della Royal Rumble maschile. La competizione che poi andrà a concludere questo WWE Royal Rumble 2026, che come l'edizione dell'anno scorso è un pay-per-view. È il pay-per-view più corto da quello che, diciamo, dal punto di vista dei match, proprio perché ci sono 2 Royal Rumble che durano abbastanza. Comunque, iniziamo, ragazzi. Andiamo a scoprire chi sono i partecipanti numero 1 e numero 2. Questo lo sappiamo, dai. L'abbiamo sentita l'introduzione prima di Samantha Irving, le regole della Rumble, chi vinceva a WrestleMania. Attenzione, entra con il numero 1 e è proprio lui, ragazzi, Big E, fischiato dal pubblico. Ed entra Big E, ragazzi, non uno dei nomi più attesi sicuramente dal pubblico, numero estremamente sfortunato per lui. Eccolo qui Big E che inizia decisamente in maniera positiva, carichi, ragazzi, dice, anche se lo fischiano tutti. Guardiamo, comunque Big E è riuscito a vincere un titolo nel nostro Universe Mode, non in questa stagione in WWE ma nell'altra in AEW. Vinse il titolo TNT, riuscì a vincere, poi perse subito la prima difesa, ma l'aveva vinto in un match a 3. Non mi ricordo chi c'era, Darby Allin mi ricordo, ma non mi ricordo l'altro. Vabbè, comunque in ogni caso, secondo ingresso dopo quello di Big E, ed è proprio lui, ragazzi. Si parte col botto, numero sfortunato, ma è il Tribal Chief Roman Reigns, ragazzi. Eh sì, numero veramente sfortunato per il Tribal Chief, che come sappiamo questi sono proprio i numeri peggiori per entrare, con tutti gli altri che devono fare proprio il loro ingresso. Ma se c'è uno e può vincere con il numero 1, probabilmente quello è Roman Reigns. Roman che avanza con la sua andatura tranquilla, guarda tutto il pubblico, ex campione indiscusso da WWE nel nostro Universe Mode. Ha avuto già un paio di possibilità ghiotte quest'anno per vincere il titolo WWE, questa seconda stagione, ma gli è andata sempre male. A SummerSlam aveva perso un 1 contro 1 contro Cody Rhodes, quando Cody era al suo primo regno da campione. Poi ha perso il 3-way match a regole estreme di Extreme Rules, dove il campione Gunther, c'era anche Cody, anche stavolta c'era Cody. Anche questa volta ha vinto Cody Rhodes, che è l'attuale campione. Niente da fare per Roman, che non si è preso lo schieramento in quell'incontro, ma comunque non è riuscito a vincere. Inizia, ragazzi, la Royal Rumble maschile 2026. Allora, per il momento abbiamo visto la vittoria sorprendente di Michelle McCool da free agent per la seconda volta consecutiva nella nostra Universe Mode. Una free agent vince la Royal Rumble femminile. Poi abbiamo visto nuovo campione The Fiend che ha sconfitto The American Nightmare Cody Rhodes proprio stasera, e Rhea Ripley che ha sconfitto Charlotte Flair mantenendo la cintura. Attenzione, ragazzi, con il numero 3 Booker T, signori, ex campione di coppia e ex campione degli Stati Uniti nel nostro Universe Mode, sotto, diciamo, sotto l'identità di King Booker. Poi da quando è perso il titolo, questa è una pausa, ha
ha interrotto il sodalizio con King Harley Race e ha deciso di presentarsi come Booker T. Normalmente come Booker T, niente corone, niente mantelli. Attenzione con il numero 4, mamma mia, è proprio lui, l'ex campione indiscusso WWE, The Undertaker. Beh, insomma, inizi importanti questi, Attenzione Big E, rischia subito di salutarci. Viene aiutato. Attenzione Big E, rischia subito, povero Big E. Doppio calcione, attenzione. Ma riesce Big E a liberarsi da Undertaker e Roman Reigns. Chi l'avrebbe mai detto di pronunciare questa frase un giorno? Attenzione con il numero 5, la Naked Superstar Adam Copeland, ragazzi, ma che ingressi devastanti, Adam Copeland, che se ve lo siete perso, dopo AEW Lin ha lasciato la All Elite Wrestling ed è approdato in WWE. Abbiamo visto un solo incontro per il momento a Raw contro Cody Rhodes, un match che ha perso, però ragazzi partecipa alla Rumble e vedremo un po' cosa farà Adam Copeland in WWE dopo aver vinto il titolo di coppia nel wrestling e ha avuto anche la possibilità di vincere il titolo dei pesi massimi IWGP per la luce contro wrestling. E attenzione che Braun Breaker, il War Dog, insomma sono entrati dei nomi importanti, devo dire, tutti sfortunati, perché nomi importanti sì, ma tutti volevano sicuramente entrare con ben altri numeri. Entra Big Bronson Reed, c'è alleanza insieme a Braun Breaker, lo hanno provato, capisci? Mamma mia che Spears ha beccato Braun Breaker appena entrato, ragazzi, appena entrato, il benvenuto una Spear di Roman Reigns subito. Attenzione, potrebbe essere eliminato subito. Bronson Reed non ha avuto neanche il tempo di fare qualcosa con il suo amico Braun Breaker, perché appena entrato si è beccato una Spear subito da Roman, preso, alzato, buttato fuori. Bene, ottima prestazione di Bronson Reed, che è durato, probabilmente è il record per essere durato meno di tutti. Entra intanto Chris Jericho, ex campione TNT, ex campione intercontinentale anche, nella nostra Universe Mod. Però ragazzi, tanti nomi importanti sono stati veramente sfortunati, sono capitati davvero per entrare subito. Con il numero sta entrando Big E ancora lì. È stato eliminato. Eccolo qui, Rey Mysterio. Entra Mr. 619 che nella nostra Universe Mode quest'anno WWE ha già vinto il titolo degli Stati Uniti e il titolo intercontinentale. Braun Breaker è eliminato da Jericho, mentre in AEW, che è stato anche in AEW, è un ex campione di coppia All Elite Wrestling. Scatenato ragazzi Rey Mysterio, fa vedere tutta la sua classe a tutti praticamente. Adam Copeland eliminato da Booker T, ragazzi. Sì. Infuriato, come vedete Copeland non può far altro che valorizzare se stesso. Quindi
Ai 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 ragazzi, ma tutti i nomi importanti all'inizio, buon per gli altri nomi. Entra Tetsuya Naito con il numero 10, 2 volte campione indiscusso WWE Naito. Naito, una grossa delusione ragazzi, perché è stato eliminato subito da Jericho. Davvero una grossa delusione per Naito. Sarà lui a volare a WrestleMania? Ricordiamo l'anno scorso la Royal Rumble maschile, proprio come quella femminile, fu vinta da un free agent. Succederà anche quest'anno. Hulk Hogan, che entrò a sorpresa, riuscì a vincere la Rumble, poi andò proprio contro Tetsuya Naito a WrestleMania per il titolo, ma fu sconfitto. Roman Reigns eliminato da Malakai Black, signori. E Big E, che intanto con tanto orgoglio è ancora lì con il numero 1. Vittoria la doppia mossa su Big E. Sì, combinazione Malakai Black. AJ Styles, The Phenomenal. Entra proprio Jay. Bookend su AJ Styles. Attenzione, entra l'ex campione indiscusso WWE, il ring general Gunther. Intanto c'è Styles eliminato da Big E e da Booker T con una doppia ginocchiata. Chop del ring general, ma arriva Undertaker. Sì, l'ha schiantato proprio tranquillo. Mamma mia, Big E ragazzi, ancora dentro il ring. Aveva andato per spacciato, ma sopravvissuto più di gente come Naito, Roman Reigns, insomma, Booker T, che è stato eliminato ora, però si è beccato una Thompson intanto, Big E. John Cena, eccolo, che fa il suo ingresso, proprio lui, il leader della Chain Gang. Però nessun ospite speciale si è visto, tutti i wrestler WWE. Eliminato Chris Jericho, eliminato anche Big E alla fine, che almeno al suo percorso si dispera Big E, ma ha dato il massimo. John Cena prova a eliminare Gunther. Shinsuke Nakamura, King of Strong Style, entra. Ecco che entra Damian Priest del Judgment Day.
entrando un altro partecipante, intanto Damian Priest vuole eliminare no, vuole eliminare Mysterio, no. Kevin Owens, attenzione, Mr. KO. Attenzione, Mexican Destroyer, direi Mysterio su Damian Priest, mamma mia. Attenzione, Kevin Owens rischia grosso, Malakai Black e John Cena provano ad eliminarlo. No, riesce a resistere. Grande tenacia, attenzione, Gunther, no. Che l'Ariat. A terra, attenzione, Nakamura prova a eliminare Gunther. Intanto il Beast di Malakai Black gliel'ha spruzzato in faccia a Cena, liquido blu, la faccia azzurra, John. Sì, ce l'ha ancora blu. Con la faccia blu Cena, niente da fare, non ci vede bene, infatti si basa tutto Taker, visto ad effetti molto indesiderati. Attenzione, niente da fare, non si resiste Malakai Black. Chi è quello che sta resistendo di più, raga? Undertaker? Mi sembra Undertaker, Sì. Eliminato Damian Priest. Attenzione, la doppia mossa su Malakai Black. Però aczione di Taker, doppia mossa anche su Rey Mysterio. No, Rey prende le teste di entrambe e le sbatte l'un l'altro. Per entrare un altro partecipante. Trick Williams, nuovo membro dell'Art Business, con Bobby Lashley e MVP. Intanto John Cena ha tutto già sul del Mysterio, ma c'è tutto il casino. Malakai Black eliminato da Shinsuke Nakamura. C'è un Taker che è ancora lì, stoico. Nakamura eliminato da Gunther e Trick Williams. Attenzione, Shock Slam, ha preso Kevin Owens, Undertaker e lancia fuori da ring Kevin Owens. Eliminato anche Trick Williams da John Cena. Finn Balor, attenzione, entra
Exclusive partner Damian Priest, Judgment Day. Attenzione, Taker è a rischio. No. A vuoto. Ci ha provato col big boot, ma a vuoto. Attenzione Balor. No, deve stare subito sul ring. Viene braccato. John Cena eliminato da Gunther, e anche Finn Balor mi sa che fa la stessa fine di Kevin Owens. È eliminato anche lui, è stato molto Finn Balor. Chokeslam devastante, ragazzi. Intanto entra Carlito Caribbean Cool, il caraibico, che è debuttato da poco, dopo WWE è diventato un wrestler. Gli effetti Gunther eliminato da Re Mysterio. Niente da fare per l'ex campione WWE Gunther. Entra il Sheamus, il guerriero celtico, il numero 21. Però non abbiamo visto sorprese, Carlito subito eliminato di Undertaker. Attenzione, Re Mysterio. Però viene preso da Sheamus in consegna. Sangue in Undertaker. Prova a eliminare Sheamus. Entra Logan Paul, il mega influencer. Lui che c'è non c'è nella nostra Universe Mode. Ha altri impegni, il mega influencer. Attenzione però a eliminare il Mysterio. Undertaker era già quello, era rimasto di più sul ring e continua ancora, stavolta da solo perché adesso è eliminato. Randy Orton, attenzione. Entra Randy, distrugge tutto. Pugnazzo di Randy. Solo Sikoa, ingresso numero 24, quello del samoano. Attenzione, Randy vuole eliminare Taker, che ha resistito veramente tanto, è finito Undertaker. Potrebbe salutarci adesso per mano del Legend Killer, non riesce a resistere. Stoico Taker. Per entrare un altro ingresso. E con il numero 25 il campione intercontinentale Bobby Lashley, ragazzi, della Art Business. Si vanta intanto Randy Orton sull'angolo. Sanguina subito Bobby Lashley, inizia malissimo per lui questa Rumble. Tanto Taker incredibile, ragazzi, è ancora lì dentro. La Shock Slam su Randy Orton. No, le dita negli occhi gli ha messo. E Randy è riuscito a liberarsi. Hanno fatto quella fine Kevin Owens e Finn Balor. Entra Drew McIntyre, il campione degli Stati Uniti. RKO intanto su Undertaker. Drew McIntyre è stato già eliminato. Umiliazione totale. Cioè, ai livelli di Bron Breaker proprio, è entrato, eliminato. Sì. E Dragon Lee con il numero 27, uno dei due campioni di coppia della WWE. Siamo a Ricochet. Attenzione, si becca subito il benvenuto da Sheamus,
che lo schianta con questa crucifix, mamma mia. Oh. Ancora Randy che si vanta. Ricochet, e tra l'altro campione di coppia, anche una Dragon lì. Ora sono troppi sui ring, finché non esce qualcuno non entra più nessuno, ragazzi, quindi per scoprire i due numeri 29 e 30 dovremo aspettare un'eliminazione. Per il momento non entra con nessun free agent nessun free agent, solo wrestler WWE, perché proprio gli ultimi due non potranno essere ospite speciale. Attenzione Dragon Lee, è stato eliminato Dragon Lee. E allora può entrare qualcun altro adesso. Mamma mia, succede bastante. Attenzione, Simus, pericolo, Undertaker è ancora lì, ragazzi, mamma mia, incredibile. Il record assoluto, sì. Tranquillamente, ha superato Asuka tranquillamente nell'ultima Rumble. Attenzione perché ora potrebbe essere la fine. No, ancora Taker. Poi prende con una Thompson Randy Orton e lo schianta al suolo, ragazzi. Attenzione, sta entrando il numero 29. Chi sarà? Oh, Stone Cold Steve Austin, eccolo, il primo ospite speciale di questa Royal Rumble, proprio lui, free agent, leggenda, Stone Cold Steve Austin. Che sorpresa, ragazzi, che sorpresa. La prima volta lo vediamo, tra l'altro, nel nostro Stone Cold Steve Austin. Solo perché Logan Paul vuole eliminare subito Stone Cold e Taker gli dà una mano. Attenzione qui, che noi l'abbiamo elogiato, ma potrebbe fare subito una brutta fine. Stone Cold, no, si libera da tutte e due il Texas Rattlesnake. Intanto Lashley prova a eliminare Sheamus eliminato, e a sua volta Undertaker, ragazzi, se lo si cola, ha preso alle spalle e l'ha eliminato subito dopo perché aveva eliminato Sheamus. Sì, grandissima Royal Rumble, la migliore Royal Rumble che abbiamo visto a un singolo wrestler in tutta la nostra università dal momento. Infatti sanguina Logan Paul, rimane solo l'ingresso numero 30 e poi tutti i partecipanti sono entrati. Attenzione, Logan Paul stava per volare fuori. Mamma mia, il Royal Rumble che ha fatto Undertaker. Devastante la Rumble che ha fatto Undertaker. Devastante. E eccolo con il numero 30, l'ultimo partecipante, nonché un altro ospite speciale, The Rock. E lui con questi volti si conoscono molto bene. Un The Rock che abbiamo visto l'ultima volta a WrestleMania in un match contro John Cena, se voi ricordate, invece della scorsa WrestleMania, vinto da The Rock. Era teoricamente un Wine in a Lifetime, ma poi chissà, se lo farà davvero.
Attenzione Ricochet con Breaker su Solo Sikoa. Ancora non siamo entrati nella Final Four di questa Royal Rumble, ma grandi emozioni ovviamente. Solo Sikoa eliminato, ragazzi. Comunque ha messo a referto l'eliminazione di colui che ha resistito di più, Undertaker. Attenzione Bobby Lashley, Dominator su Randy. Oh, Stone Cold prova a eliminare Bobby Lashley, ragazzi, e lo butta fuori. Che ospiti speciali, ragazzi, c'è da dire. Stone Cold Steve Austin e The Rock, numero 29 e 30. Attenzione Ricochet. C'è ancora Ricochet. Attenzione Randy, la sua DDT speciale su The Rock. Assegno. Un po' prova a eliminare Stone Cold Steve Austin. Attenzione. Intanto Ricochet è stato eliminato da Randy Orton. Final Four. Uno di questi uomini andrà per il titolo mondiale nel main event di WrestleMania, signori. Titolo mondiale WWE. The Rock, Randy Orton, Stone Cold Steve Austin o Logan Paul. C'è stata enorme rivalità in passato tra The Rock e Stone Cold. Logan Paul è eliminato, ragazzi. Siamo agli ultimi tre. Randy Orton, The Rock e Stone Cold Steve Austin. Attenzione, Stone Cold. Eliminato The Rock, signori. Eliminato The Rock. Si gasa Stone Cold, ma Randy Orton è dietro. Sì, sono rimasti loro due. Chi di questi due uomini andrà proprio lì a WrestleMania? Vediamo. RKO su Stone Cold. Randy Orton potrebbe vincere la Rumble. E attenzione, è pronto. E Randy Orton elimina Stone Cold Steve Austin per ultimo e vince la lista reale del 2026. Sarà lui che andrà a WrestleMania
per il titolo mondiale WWE. Ragazzi, grande soddisfazione per Mister RKO, che ha dovuto vincere una lista reale veramente, veramente carica. E signori, io direi che queste immagini di Randy Orton che festeggia ci possiamo salutare per questo nostro appuntamento con la Universe Mode. E come sempre ragazzi, fatemi sapere nei commenti se vi è piaciuto o meno questo pay per view. Noi ci vediamo ad un prossimo appuntamento. Un saluto ragazzi, statemi bene.